Intanto si stanno formando i voti finali e vorrei far venire Andrea Spuntarelli, eccolo qui, un applauso. Facciamolo salire questo ragazzo che vuole veramente farci un bel regalo questa sera. Un bellissimo bravo di Gregori, Andrea se ci sei, eccolo qua. Lo vedi il treno che portava al sole, non fa più fermate neanche per pisciare. Si va del via a casa senza più pensare che la guerra è bella anche se fa male. Che torneremo ancora a cantare e a farci fare l'amore, l'amore dalle infermiere. Lai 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 Generale, la guerra è finita Il nemico è scappato, è vinto, è battuto, dietro la collina non c'è più nessuno, solo ha il ripeto, il silenzio e il funghi. Poi da mangiare, poi da seccare, da farci il sugo quando viene l'antare, quando dappi il fiato, da dire ci vogliono andare. Poi da mangiare Lai, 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 lai. Allora, Andrea Spuntarelli, la musica non ha confini e quindi è il nostro vincitore morale, grazie, grazie di questa bella emozione.